E' da troppo tempo che non rubiamo delle macchine su GTA V, non va proprio bene E allora andiamo a rubarne tantissime Va bene, ma che bella la tua A me non fa impazzire Sembra spaziale, sembra un astronave Io non lo modifico Ma dai, ma Allora Se ti lascio per una volta nella vita guidare una macchina Non è successo nulla, guarda Non sei neanche uscita dal magazzino E' stata colpa sua, è stata colpa sua, l'hanno visto tutti Quindi stai gizzo, non provare a darmi la colpa che mi spianto contro un puro, ok? E ragazzi, come va? Io sono Fiorinichi E io sono Stef, e questo è G.M.G.T.A. 5 E finalmente siamo tornati nella nostra serie dell'online Che avevamo un pochino trascurato Quindi siamo prontissimi per riprendere a fare le missioni del SEO Vedo che ti sei vestita proprio a tema, no? Ma come hai fatto? Ma dai Io non ho parole, guarda Allora, questa scena è stata molto imbarazzante Cioè ti do un calcio e cadi dalla moto Sei molto imbarazzante Perché mi hai colpito la luce e mi hai fatto malissimo Non è colpa mia, io sono un uomo virile e potente Che non cade mai dalla propria moto Ho visto Sì, sì, sì Comunque in questo episodio, dato che appunto non rubiamo macchine da un po', vogliamo recuperare Quindi andiamo a rubare la prima macchina Andiamo a rubare la seconda macchina E poi in contemporanea proviamo a venderle entrambe, io e Frenichi Secondo me esplode la prima macchina Esplode la seconda macchina E andiamo a vendere patatine per strada Allora, ho capito che hai tantissimi buoni propositi Ma se non mi inviti nel SEO non possiamo fare nulla Mi stavo dimenticando Ogni volta se ne dimentichi mi lasci fuori dalle missioni Io non posso fare niente Quindi mi raccomando Perché è scomodo che ogni volta ti devo rinvitare Lo so, è insopportabile Non ha molto senso Anche perché fino a quando io non vado qua nel PC Ok, non sono neanche un SEO E quindi poi mi dimentico di invitarti Non sei un real SEO Non sono un real SEO, brava, brava Vedi? Senza di me poi ci finisci davvero a vendere le patatine per strada Assolutamente Meno male che c'è Feriniki Esatto, esatto Meno male che c'è Feriniki Vestita così Non so cos'è più bello di questa missione Stiamo andando dove abbiamo giocato a nascondino nel set cinematografico Esatto Dobbiamo rubare una macchina che sta venendo utilizzata per fare delle riprese Ok Ma la cosa migliore è che per andarcene via rubando la macchina Dobbiamo fare uno stante Bellissimo Quindi dobbiamo saltare con una rampa Perché l'assistente poi ha proprio detto Che la macchina proprio sta venendo usata per fare acrobazia all'interno del film Quindi deve essere una macchina fighissima Fatta apposta per questo tipo di cose Non vedo l'ora di rubarla E Steph farà l'acrobazia insieme alla macchina Siamo arrivati? Siamo arrivati? Che poi non era il set ma la scritta Già Ok Eh vabbè I dettagli A noi non interessano i dettagli Bisogna andare lì a rubare L'unica cosa che ci interessa Allora Vedi che ci sono puntini rossi Sì Sì Aspetta Ascolta Facciamo col fucile a cecchino No mi è venuta un'idea migliore Ascoltami Sì Io sono vestita così Ok Vado lì e faccio finta di voler fare un provino per un film Prova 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 Io rimango qua col fucile a cecchino e vediamo come va Se va male Vado a propormi Ti copro Scusate sono un'ottima attrice Perché non mi avete chiamato per sto film? Hey tu mi vuoi assumere? Oh mi sto sparando Mi sto sparando Dannazione lo sapevo Uccidili Uccidili Scappa Uccidili Ucciso un'innocente Per colpa tu Ucciso anche un'innocente Colpa mia Io mi volevo proporre per il film È stato lui a sparare Che missione terribile guarda Ti uccido Disgraziato che non sei altro Non si trattano così gli attori professionisti Ok Allora Allora Inizia a preparare il telefono per chiamare Lester Vieni qua Sali su e poi chiama Lester Veloce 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 Oh mio dio Allora Che posto è questo? Perché c'è sta rampa stranissima Aiuto Attiva il turbo Che figata Tutto a posto? L'ho tenuta L'ho tenuta 318 danni Ok Chiama Lester Chiama Lester Sto già chiamando Sto squillando Calmati un attimo Ok Ho trovato un modo di scendere senza fare danni Non volevo rischiare Ok ok Adesso dobbiamo fare 4 km Senza essere ammazzati dei player Non sarà semplice No no C'è qualcuno da uccidere No dai ragazzi Mi fate fare danni Ma ti sembrano sti pazzi? Ma che film stavano facendo? C'è un elicottero Eh vabbè Aspetta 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 Asso cosa fare Signorino Che vuoi fare? Preso Non c'è più l'elicottero Andiamo via Andiamo via Prima di distruggere tutta la macchina Non possiamo fare tutti sti danni Poi cioè andiamo in perdita E dillo a quei pazzi Che sono arrivati ad ammazzarci Nei peggio modi Non è che gli puoi rubare la macchina fighissima Che stavano usando per il film Sì ok ma Che film stavano facendo? James Bond Un altro elicottero Oh no Non ci posso credere Lo vedi? Penso di aver preso il pilota Davvero? Ho sparato a casaccio Sì? E l'ho preso Non chiedermi come Non ci posso credere Cioè è davvero crollato l'elicottero? Sì lo vedi che non c'è più Però attenta che abbiamo una macchina Che sta arrivando da dietro Eh li vedo Li vedo E ancora lontana Ancora lontana Sta macchina va veloce Ma sbanda pure tanto E abbiamo già mille di danni La polizia per ora non ce la tolgo Perché tanto stiamo fisso sparando E ammazzando gente Eh no esatto Anch'io ho pensato la stessa cosa Quindi non ha senso Come prima missione è un po' Frenetica Frizzantina Frizzantina come piacciono a me Esatto Un po' troppo per quanto mi riguarda Mi sono appena svegliato Volevo qualcosa di più rilassante Qualcosa di calmo Non puoi rubare macchine E rilassarti allo stesso tempo Ti rilassi dopo che le rubi È un lavoro faticoso Mi sembra giusto Guarda come abbiamo ridotto Sta meraviglia Sei disgraziato Però non è colpa nostra Non si possono fare queste cose Sono venuti in elicottero In macchine Polizia Ma te la dovevi aspettare Sembrava la macchina del principe Non per un film Che cavolo Boh Ok quindi è stata consegnata La lasciamo qua nel magazzino Credo sia tutto fatto Esatto Torniamo nel nostro ufficio Andiamo a rubare la seconda E poi proviamo a venderla entrambe Ok Ok L'auto è stata registrata Su se account Perfetto Grazie mille assistente Adesso le chiudo il telefono in faccia Arrivederci Andiamo a prenderne un'altra Andiamo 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 L'assistente ha detto Vai a rubare la macchina Sarà molto semplice Io non mi fido Però speriamo che davvero Per una volta sia semplice semplice È in movimento la macchina Giusto? Eh non lo so Io quando ho guardato era ferma Fammi vedere Ok Ancora lì È ferma? Dove ti ho messo il punto È ancora lì Ok allora dobbiamo farci 4 chilometrini E andiamo a prenderla Però ci dobbiamo Ci fa passare dalle montagne Arrivati si sta muovendo Si sta muovendo Allora Aspetta aspetta Però c'è anche un elicottero Sopra di Ah ok no No Dove l'hai visto l'elicottero? Non l'hai visto È passato un elicottero Ma la polizia sta inseguendo la macchina? Eh esatto È quello che ti sto dicendo Ti ho fatto Fai attenzione che c'è anche l'elicottero Perché poi se la rubiamo Ce lo ritroviamo Cioè dobbiamo rubare Di nuovo ladri dei ladri ragazzi Così all'improvviso Siamo sempre ladri dei ladri Però proprio mentre sta rubando C'è ancora più estremo Salve poliziotti Siamo con voi Vi stiamo aiutando Adesso spariamo col mitra Ma non arrabbiatevi Va bene? Ok Lo stiamo facendo Per recuperare l'auto Esatto Mica per poi rubarla Pronta? Sì Ok non c'è più Ok Allora veloce a salire Scendi Scendi Aia Accidenti poliziotti Guarda Siete sempre antipatici Vai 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 Corri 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 Scappo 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 Chiama l'Ester Chiama l'Ester Vado Sto andando Lo sto facendo Ho schivato la macchina Tu pensi a guidare Vai Che bellina anche questa Però molto semplice Molto bella Bestia Elegante Mi piace proprio come si chiama Che dietro c'è scritto bestia Fantastico Dimmi che hai fatto l'Ester Ti prego Fatto Fatto Ok scusi polizia Non è che qui parlo e basta Io agisco pure Eh che brava Vai vai Dicevo elegante però semplice Sì Mi piace come piacciono a me Belle Belle Andiamo Ed eccoci qui Nel nostro magazzino preferito Ovvero l'unico che abbiamo Perché siamo poveri Di chi è questa? Ma è una meraviglia Ma che bella Aspetta che gli buco le ruote Ok Una No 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 Ho fatto robare un sacco di gente Ho fatto robare un sacco di gente Entro dentro Non so se stanno arrivando Anche da te Ma stava arrivando Tantissima gente ad ammazzarmi Perché ho sparato una macchina Oh no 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 Io sono tranquilla Non è una buona zona Il nostro magazzino Me ne dimentico ogni tanto Ma c'hanno dato due macchine Che sono una schifezza Ma dai Faccia bassa Faccia bassa Noi che pensavamo fossero anche belle La prima soprattutto Perché era difficile come missione Vabbè Andiamo a venderle Facendo la più difficile 75.000 Di cui 15.000 Spese da 50.000 dollari Ci abbiamo fatto di più Con una sola macchina La scorsa volta Secondo me Guarda Arrabbiatissimo Arrabbiatissimo Allora vai Segnalatore Rimuovi il segnalatore Targa Mettiamo questa Va benissimo Ma che bella la tua A me non fa impazzire Sembra spaziale Sembra un astronave Io non lo modifico Ma dai ma Allora Se ti lascio per una volta Nella vita Guidare una macchina Non è successo nulla Guarda Non sei neanche uscita Dal magazzino È stata colpa sua È stata colpa sua L'hanno visto tutti Fai uscendo Quindi stai zitto Non provare a darmi la colpa Che mi schianto contro un muro Ok Mi schianto contro un muro Ti minaccio Ti faccio esplodere Guarda Non ci puoi Cambio i vestiti E ti vesto da Non da asino Non lo so Da qualcosa di brutto Perché ti odio Cioè ti incarico Una sola volta Nella vita Di fare qualcosa Ma non l'ho distrutto Il valore è rimasto uguale Comunque la tua corre di più È già Vale Io ti ammazzo C'era il camion Io ti ammazzo Non ha freni buoni Questa macchina Io te lo dico L'unica cosa Che non è buona Sei tu Guarda Di nuovo La devi smettere Dai Vedi ti schianti tu Perché mi critichi Passi il tempo a criticarmi E poi ti schianti Giuro che ti schianti Anche solo un'altra volta E lei è appena sfiorata Sfiorata ma non toccata Ti faccia esplodere la casa Io te lo giuro Non si può fare esplodere casa mia Quindi non mi interessa Giuro che trovo il modo Allora siamo arrivati Quanto manca? Un chilometro Ok È sufficiente A farti distruggere qualsiasi cosa Qualsiasi sogno di ogni persona Ma c'era il camion Tutto di una volta Di fronte Non è tutto di una volta Ci si vedeva Ho dovuto Ho dovuto frenare Come potevo fare Gli andavo contro Quindi ti ho dovuto tamponare Capite? Dai attenta Che siamo arrivati Mi stressa Dai Togliti dalle scatole Allora come posso entrare nel vicolo Se ci sei tu in mezzo Vai piano Dove dobbiamo andare? Qua a sinistra Ok Stiamo vendendo un super ricone Guarda che casa che c'ha È strettissimo Ok andato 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 Ma scusa Dato che è super ricone Perché non se le compra le macchine? Non ce la faccio più Guarda Cioè normali In concessionaria No? Non gli piace Gli piacciono le cose un po' strane È ricco fino a un certo punto Secondo me Capito? È di quelli È di quelli 72.000 Allora vedo qualcuno Che si sta muovendo in elicottero Con una macchina Se mi compariva L'avrei provato a far esplodere Magari ci dava qualche soldo extra Però si è già allontanato Siamo arrivati Questo è un player Scusi Sì l'ho visto Salve Scusi Scusi No no Ah voleva rubarci le macchine Ecco perché sei qui furbacchione Ah caro mia Ti è andato male Ti avrei dovuto sparare subito Guarda Abbiamo esitato E è stato un errore Ok comunque vendute Sono tornato a 150.000 dollari Che non è male Quindi dai A parte qualche problemina Andate abbastanza bene Mi devono sempre investire Sempre Ti odiano proprio Cioè questo è proprio odio Andiamo a farci un tatuaggio va Io voglio fare Rosa mortale Adesso ti dico perché Ok Perché ogni tanto Fai la ragazza carina Ma poi fai sempre Guai Disastri E ammazzigente Quindi ti vedo proprio Come una rosa mortale E dato che oggi hai spaccato Tutte le nostre macchine Ti devo dedicare il tatuaggio Ti devo dire una cosa Vai Io non faccio mai la ragazza carina Era l'unica mia obiezione Quando mangi dolci E guardi animali Diventi carina E quindi una rosa Ma perché gli animali Il resto del tempo Sei mortale Come un teschio morto Che morsica una rosa Ok Mi sembra È molto malca bro Te lo dico Sì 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 La descrizione Non è un complimento Però è bello questo tatuaggio Ti dirò Mi piace Forse è uno dei meno brutti Che abbiamo fatto Tra tutti Sono d'accordo Sono d'accordo Volevo far vedere meglio Ma sono coperto col capannone Si vede da me Guarda Sì io sono smanicata Quindi si vede tutto Guardatelo che bello Appena lo vedete Dovete dare un pugno ferinicchia È la regola Adesso verranno tutti Consigli a darmi i pugni E ti darò Ti darò la colpa Oh mio Dio Cos'è questo coso bellissimo Rubiamolo Vieni Mi hanno investito Aspetta però Io mi voglio sedere come passeggero Dammi un attimo Dimmi che posso Ci stavo sperando pure io Ma no Non ci si può sedere dietro Ma che Perché Allora Ma scusi signore No no È un player Ah E mi ha ucciso Vendicami Vendicami che mi sto arrabbiando No Ci ha fatto saltare in aria Il furgoncino carino Ma guarda Ma lei è un maleducato Venga qua Ha investito anche Delle persone a caso Ho mali estremi Estremi rimedi Cosa stai facendo Facendolo esplodere L'hai mancato Avrei preso le macchine intorno Sicuro che non l'ho preso Mi ha sembrato di averlo preso Perché laggava Ah ecco Tu l'hai colpito No mi ha distrutto il veicolo della vita Mi stavo divertendo un sacco E ci ha rovinato Io lo volevo portare a casa E tenerlo per sempre Era il furgoncino da turisti Troppo bellino Sempre a rovinarci tutto Ma c'è Non aveva senso Perché mi dovevi rovinare al momento Scusami Era così contenta Ma le Ducati Niente Niente Ma non fa Non fa Non fa Non fa Bene ragazzi Il video è così Si è giusto Ascettaci un like Questa è la prima volta Che ho detto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione